Sexy hair, gorgeous smile He's the most perfect guy I've come across in a while Sensitive Ehi! Ma Martina ce l'ha la ragazza? No. Perché? Non sarebbe unissimo amici. Martina, io te lo dico, le campagne stanno stranzonano, quindi ci sei provo. Saresti l'ultimo con que Andrei, guarda, vabbè. Ti piacerebbe? Tu non avevi detto che Martina ti veniva a diare? Sì, perché? Ehi! Sì, questo è un suo, non è vero. Sì, non è vero. Sì, non è vero. Mi heart's beating like a midi drum I don't believe he would leave me on But now I'm starting to see all the signs Is it true? Have I lost my mind? He likes boys Finally now it's all making sense Quindi, gioco, no? I like this guy but he's on the fence He likes boys Can't believe this happened again He likes boys Oh, oh, boys Oh, oh, he likes boys Can't believe this happened again He likes boys, oh, oh, boys, oh, oh